Scilla e Bagnara. È passando sotto una di queste alte torricelle che da un poggetto sbocco dinanzi a Scilla. La cittadina di 7.000 abitanti è ai piedi dello scoglio che l'Odissea rese celebre, simboleggiandolo in un mostro divoratore. Nel 1783 il terremoto distrusse quasi tutte le case, mentre gli abitanti si erano rifugiati in mare. La sera un'altra scossa gettò il mare sulla terra e 1500 persone vi perirono. L'altra roccia fu quasi distrutta e oggi solo i suoi ruderi dominano ancora in modo pauroso la marina. A Scilla le donne sono, mi dissero, famose per la bellezza, ma puzzano tanto che mi parvero tutte brutte. Il vino è di fuoco, vi sono delle gassose messinesi in bottiglie che contengono meno di un bicchiere. Nella locanda di Baviera, dove mi rifocillai, un ritratto di Garibaldi è posto accanto a un'immagine di padre Beccaro. Mentre mangio seduto in strada molti poveri diavoli passano e nessuno, come nessuno mai in Calabria, mi chiede l'elemosina. Tutti calzano le scarpe. Più avanti la strada, sempre lungo il mare o poco più su, sempre bella e ben tenuta, è incisa da profondi burroni, da cui ispira una fresca brezza carica di profumi di aranci e di limoni. Incontro un armento di centinaia di pecore e capretti. Una cinquantina di questi, al mio passaggio, salgono sul muricciuolo del parapetto e si schierano salutandomi coi loro belati, quasi voci infantili. I pastori mi guardano con meraviglia e mi salutano allegramente e ciò misura la sorpresa che destra la bicicletta, poiché, da che l'Arcadia è morta, io non conosco essere più l'indifferente e poco dimostrativo del pastore. Abituato alla solitudine, al monte, alle intemperie, sembra che sia diventato impassibile quanto la natura che lo circonda. A Bagnara comincia una salita durissima. Ma qual vista dall'alto dei turnichè sopra il paese? Nessuna pietra vi rimane di ciò che Roberto il Guiscardo vi ha fatto fondandola. I terremoti hanno portato via tutto e completò l'opera, quello di tre anni or sono. Parte della borgata è scaglionata sul monte, il resto, tutto nuovo, è disteso sulla larga spiaggia, comodamente adagiato sotto i rossi tetti di tegole, come testuggine che stia asolando. Un grosso transatlantico fila verso Messina, giocattolo da ragazzi, immobile sull'acqua, rigato di bianco alla prua dal tagliamare e alla poppa dal filo d'acqua del condensatore, tutto nero sulla riga rossa dell'immersione, bianchi solo il ponte di comando e le caminiere.